Corto corto. Corto corto. Corto corto. Corto corto. Corto corto. Corto corto. Salotto di Mao. Allora signore e signori, benvenuti qui al Salotto. È un piacere essere tornati qui all'NH, al Carlina, ma prima di cominciare questo Salotto, signore e signori, la nostra colonna portante qui all'NH, il nostro Guido Andruetto. Grazie, troppo gentile. Oh, Guidino. L'abbiamo distinto un po' rispetto alla stagione scorsa in cui con il Salotto di Mao abbiamo alternato anche dei momenti musicali. Questa volta abbiamo scelto di intraprendere un po' la strada più talk del Salotto, che ricordo il Salotto di Mao nasceva negli anni 90, le primissime edizioni sono state proprio in questo edificio seicentesco che poi sul lato di via San Massimo aveva lo Storyville, che era questo storico circolo Arci all'interno del quale Mao ha organizzato le prime edizioni del Salotto. Tra l'altro voglio ricordare che mi piace darvi questa informazione, che il Salotto di Mao ha qui al Carlina ha queste diverse declinazioni, per cui abbiamo anche creato appunto insieme al Bar Carlina dell'NH un giornale, che è il giornale del Salotto di Mao. Lo trovate sul sito del Carlina e del bar, e all'interno dell'ultima edizione ci sono le interviste già che abbiamo fatto alle ospiti di questa sera, che sono appunto Maura Banfo, e poi accoglieremo dopo anche Roberta Ceretto, e quindi troverete anche dei contenuti, diciamo, speciali lì, oltre a una playlist che abbiamo creato anche raccogliendo alcune passioni musicali delle due ospiti. Guidino, ci vorrebbe proprio una sigla di quelle da Hollywood, perché io ci tengo tanto, però possiamo soltanto così annunciarla con la voce più baritonale che abbiamo, perché sì, siamo qui per introdurvi veramente una grande artista ed è un piacere per noi averla qui ospite. Un grande applauso per Maura Banfo. Grazie Maura. Vieni. Te mi ha chiesto anche un po' di musica, diciamo. Sì, la musica assolutamente mi accompagna. Io ho sempre la radio accesa, sempre. C'è tutto il tempo che passo in studio, e poi io ho delle mie musiche, diciamo, che mi accompagnano. Ieri quando Guido mi ha scritto mi ha detto ci serve anche una bella playlist di 10 pezzi che ti accompagnano. Ho detto solo 10. Ha inserito Lady Gaga, che è una figura sulla quale forse puoi spendere qualche parola. Ma allora, di sicuro lei mi piace molto come figura, perché è una performer, prima ancora forse che una cantante. Io lei l'ho conosciuta non fisicamente, ma in tempi non sospetti, quando ancora faceva delle performance. E poi vabbè, lei come me è vegetariana. Io sono un'attivista, seguo tutta una serie di canali che per me sono fondamentali nella mia scelta di vita etica e anche lavorativa, e lei mi affascina anche per quello. E poi mi piace, sai, quando hai quelle figure che ti piacciono, che non c'è poi una ragione specifica. E poi mi piace la sua musica. Tra il contemporaneo mi piace la sua musica. Poi, come ti dicevo ieri, ho evitato tutta la musica punk, perché io e Guido ci conosciamo da quando forse eravamo maggiorenni, credo, e arriviamo un po' da quell'ambiente tamarro, punk, underground, non so neanche più come definirlo, per cui ho pensato 10 pezzi, ho detto vabbè, quelli li elimino, li lascio perdere, quelli dei locali, quelli... Maura ha identificato, quando si parla di materia e la materia è ciò che l'affascina nella sua ricerca artistica, ha detto la prima immagine che io visualizzo se penso alla materia è il mare. Sì, infatti il mare è sicuramente una delle mie prime affascinazioni di infanzia, nel senso, da torinese si aveva la casa al mare, si andava in vacanza al mare, qua in Liguria. Quando poi ho scoperto che c'è anche un altro tipo di mare,
mi sono resa conto che il mare ha delle grandi possibilità. No, vabbè, il mare diciamo, è un elemento molto esistente nel mio lavoro. Prendo molto spunto dal mare inteso come liquidità, cioè come noi siamo fatti di acqua e per me essere il 75% se non ricordo male, adesso poi invecchiando ne perdiamo e arriviamo al 40%, però ci secchiamo, diciamo, col tempo. Sì, e la pelle secca, diventiamo tutti un po'. E il pianeta è attorniato dall'acqua, per cui l'elemento acqua è un elemento fondamentale. Per me di fronte al mare significa, cioè per me il mare è una materia plasmabile, consapevole del fatto che dico una cosa inesistente, perché l'acqua non è plasmabile, ma forse proprio per questa ragione qua che lo considero l'elemento più potente. Il mare chi era Izzò che diceva di fronte al mare la felicità è una cosa semplice, è un'idea semplice, perché in effetti tu di fronte al mare arrivi anche con tutti i tuoi tormenti, è quasi un'alchimia. I tuoi tormenti vanno via insieme al mare, per cui per me quest'idea di alchimia mi mette in una posizione dove il mare è plasmabile perché trasforma tutto. Poi per me il mare è ascolto, potremmo parlare del mare per troppe ore, però è bello pensare, sì, il mare a Torino mi manca, per cui tutte le volte che posso andare verso il sud soprattutto vado, anche solo per vederlo. Il posto poi dove comunque lavori è un posto dove qualcosa ti manca, c'è qualche aspetto che ha a che fare con la nostalgia anche nei lavori che fai? Sicuramente, perché il mare, soprattutto in questi ultimi anni della nostra, cioè lo tocchiamo tutti i giorni, il mare è una connessione con l'altro, con l'orizzonte, il mare è comunque in questo momento anche dolore, non è solo felicità, cioè per noi che lo viviamo in maniera vacanziera può essere, per me il mare è anche quell'aspetto dove il mare comunque è transizione e trasporto da un luogo all'altro, anche con sofferenza, per cui sicuramente la malinconia, ma a parte che nel lavoro di un artista io credo che i turbamenti, le malinconie, le crisi siano all'ordine del giorno, per questo ti dico, di fronte al mare tutto questo trova pace. C'è un elemento molto ricorrente nelle tue opere, la presenza delle conchiglie. Beh, una parte della mia famiglia arriva dal sud Italia e io ho iniziato a concretizzare questa cosa del mare da bambina, perché mio nonno a Natale ci faceva ascoltare il mare nella conchiglia. Se poi sia vero o no, io non lo so, io però lo sentivo. Poi se fai una prova con un bicchiere lo senti lo stesso. Però l'idea che fosse una presenza anche nella sua assenza mi tranquillizzava. E tantissimi anni fa, vuol dire nel 2008 se non ricordo, no, 2010, ho lavorato per la prima volta su questo tema, una mostra personale a Firenze con Pietro Gaglianò, che forse qualcuno di voi conosce. Pietro è un elemento come il mare fondamentale per la mia esistenza, qualcuno qua lo sa. E l'idea è stata proprio quella di cercare questo ascolto di cui io parlo molto di fronte al mare, che appunto poi sai, generalizzare il mare sembra anche sintetico, attraverso questa gestualità, e di lì è iniziato tutto un lavoro che in fondo non è ancora finito. Dicevi i miei parenti, cioè parte della famiglia che è di giù, pugliese per caso? Pugliese, sì. Allora diciamo che le conchiglie hanno anche a che fare con le orecchiette. Sì, non è il mio piatto preferito. Non è il tuo piatto preferito? Vabbè, almeno questa cosa l'abbiamo scoperta. Allora, però non avevo mai fatto questa considerazione. Delle conchiglie orecchiette? Beh, certo, se ti metti un'orecchietta lì devi proprio avere un'orecchietta. No, ma hai ragione, è vero. Perché sei in cantiere continuamente. Sì. Allora, diciamo, la prima cosa che avverrà adesso è a febbraio una mostra a Napoli, che è una restituzione di una residenza d'arte che ho fatto, una residenza molto particolare perché è iniziata prima del Covid. Poi col Covid si è stoppata, poi ha avuto ancora un anno di fermo e la primavera scorsa abbiamo fatto la seconda tranche. Siamo 10 artiste, siamo state invitate in residenza a Napoli, un lavoro sul territorio, un lavoro su Napoli, e a febbraio avremo questa restituzione con una mostra collettiva
e poi ognuna di noi avrà una collocazione di un intervento in uno spazio pubblico. Io sarò al conservatorio e questa diciamo è la prima cosa. Poi con Olga Gambari abbiamo vinto, che anche qua qualcuno di voi conoscerà, abbiamo vinto una call con un progetto transfrontaliero con la Valle Stura e la Francia, dove c'è il Colle della Maddalena, insomma questa connessione. Un progetto, mi dispiace che non ci sia Olga perché lei sa qual è stato tutto il trascorso, perché questa cosa nasce da un'altra residenza fatta un anno fa, dove noi dovevamo lavorare sul territorio e io mi ero fatta un'idea di un progetto che avevo in testa, un progetto sul contrabbando. Poi quando sono arrivata alla conferenza stampa scopro che il sindaco del paese di uno di questi comuni, c'è una strana congettura di cose, decidono che io devo lavorare sul tema della castagna. Io ovviamente poteva andarti peggio, tiro sugli aculei proprio e dico ma non ci penso proprio per niente, offesissima che mi avessero dato il tema della castagna. Dico ma la castagna che c'entra con me? Non, proprio niente. E poi invece, come sempre, io forse questa è una cosa che riconosco agli artisti in generale, la capacità di alchemizzare le cose. Forse è diventata una sfida, forse non lo so com'è andata. Bene, noi abbiamo vinto adesso questa call sul tema della castanicoltura. Sarà vedi che sarà e sarà, certo, ovvio, non vado a lavorare sulla castagna, è tutto un lavoro molto multidisciplinare, perché nasce da una base fotografica, una base di intervista. Io ho passato 2 settimane con gli anziani, i vari anziani dei vari centri culturali che si formano, insomma, scoprendo che la Valle Stura è zona di castagneti. E tutte le famiglie possiedono uno o più castagneto che purtroppo ormai sono abbandonati, perché intanto è un lavoro duro, gli eredi non gliene frega niente, le castagne non costano niente e la Francia cosa ha fatto? Ha fatto diventare questo prodotto, loro lo chiamano prodotto deluxe, per cui io mi sono immaginata, unendo quell'idea iniziale del contrabbando, me la sono vista come una polvere magica, una polvere d'oro che ci si contende tra comuni, e per cui sarà tutto un lavoro su questa polvere d'oro. Non so ancora cosa sarà in tutto il progetto, però ci sono le storie degli anziani che poi sono molto legate a Pavese, perché ovviamente non a Pavese, scusami, a Nuto Revelli, che è di lì, insomma, tutta la borgata Paraloop, tutti questi progetti che insomma, però questo avverrà, diciamo, il progetto finale sarà poi a novembre 2025. Diciamo, queste sono le 2 cose su cui sto lavorando. Sì. E poi non per ultima, ma diciamo solo perché non posso ancora, lo dico per scaramanzia, sto facendo un lavoro a 4 mani con un'artista di Torino che è qua, Cristina Mandelli, non so, eccola là. Bravissima. Un lavoro a 4 mani su un progetto legato alla ceramica, e per cui sono molto contenta. Un bel progetto, lo dico solo per scaramanzia, perché poi magari ci illudiamo e poi invece che presenteremo insomma con l'anno nuovo. A Maura vorrei ancora chiedere questo, di cui hai già parlato nell'intervista che abbiamo pubblicato sul giornale del Salotto di Mao, cioè sul concetto di libertà nel lavoro dell'artista, nel tuo percorso in particolare. Sì, come ti dicevo, la libertà, è molto difficile parlare di libertà. La libertà sicuramente ha sempre un prezzo molto alto da pagare, perché essere liberi vuol dire tutto e niente. Io sono sempre partita da un presupposto: per me essere liberi significa prima di tutto non oltraggiare la libertà altrui, perché se io sento la mia libertà oltraggiata non sono libera io, ma non è libero neanche il mio interlocutore. Ovviamente parlare di libertà ci sarebbe tanto da dire su tanti temi. Sicuramente per me essere liberi nell'arte, ti dico questa cosa, tante volte voglio essere libera dall'arte, cioè scappo dall'arte per essere libera, perché purtroppo spesso questo contesto non ti rende così libero, nel senso che devi scendere a tantissimi compromessi. Ti intrappola.
anche. Sì, ti intrappola, o sei tu magari che ti fai intrappolare. Io ho sempre fatto del mio lavoro delle scelte libere, questo chi lavora con me lo sa, ne vado molto fiera. E quello che ti dicevo, il prezzo è sempre stato abbastanza alto da pagare, però alla fine poi quello che mi interessa è il risultato finale, che cosa io attraverso il mio lavoro riesco in qualche modo a connettere con l'altro, cioè sempre quell'idea dell'ascolto. Per me stare in ascolto significa essere proprio in ascolto del proprio sentire, essere liberi per me è essere qua questa sera, quando là fuori c'è un mondo di fiere, di mostre, dove sapevo benissimo che il 30 di ottobre venire qua voleva dire non avere un sacco di persone che vorrei avere con me, che mi avrebbe fatto piacere avere anche qua come interlocutori, però questo per me è essere anche liberi di dire io sto bene qua, ci sono i miei amici, ci siete voi, che ti ho girato le spalle tutto il tempo. No, questo ci fa ancora più onore. Però questo Maura, davvero cioè, per me essere liberi vuol dire tante cose, ma soprattutto difendere quello che tu senti. Io sono dell'idea che se lo fai l'obiettivo lo raggiungi. Io ci credo molto, insomma, ci ho creduto fino adesso. No, ci mancherebbe. Poi, come tutte le cose, cadi, ti rialzi, non è sempre tutto lineare, non è sempre un percorso liberale. L'arte purtroppo spesso non ti rende libero, però appunto per questo dico è un discorso su cui potremmo parlare veramente tanto, è quasi un controsenso. Diciamo è una situazione tra coscienza e libertà, perché se non hai coscienza di che libertà? Assolutamente, allo stato brado. Esatto. Mao, io vorrei chiudere con Maura chiedendole della sua propensione a coinvolgere gli altri. Lo ha fatto anche questa sera, cioè forse del tutto anche così spontaneamente, quando ha parlato di altri artisti, di Cristina Mandelli adesso e di altri che ha citato. Sì, questo si avvicina un po' al discorso che facevamo sul concetto di collettivo, che io ti dicevo è molto delicato parlare di collettivo. In una delle domande che mi ha fatto nell'intervista Guido c'era questa cosa del collettivo, adesso non mi ricordo perché avevamo parlato di Metal Sounds. Di Metal Sound, di questo progetto che appunto di per sé non è un collettivo, però comunque è una condivisione. Io sono di quest'idea, connettersi, cioè l'arte concede tante libertà, concede anche tante fratture. La cosa più importante credo che sia unire e non dividere attraverso l'arte, perché se si fa divisione è vero che da soli si fanno tante cose, ma in gruppo si possono fare di più, cioè comunque la condivisione è fondamentale. Io continuo a rimanere di quest'idea. Sul collettivo ovviamente poi ci sarebbe tantissimo da dire, perché il collettivo è tante cose, non è solo condivisione, anche a volte divisione, a volte... Io credo molto nelle professionalità. Per me il collettivo è stata una scoperta, devo dire la verità, proprio come nucleo nel 2018 con un piccolo progetto con due artiste, una di Bologna che è Annalisa Cattani, anzi di Imola, e Susanna Ravelli di Cremona. E noi da allora non ci siamo più lasciate, c'è un progetto che continua ad andare avanti, che va avanti con serenità, però sempre con la condivisione. Poi il collettivo può essere tante altre cose, di sicuro qua c'è Lisa Parola che ha fatto parte e fa parte tutt'oggi, no? Di A Titolo, anche se sono entità singole e sa benissimo che cos'è un collettivo molto meglio di me. Di sicuro io resto di quest'idea, unire e non dividere, cioè l'arte deve fare questo, perché purtroppo come tu ben sai invece spesso l'arte, gli artisti soprattutto, mi ci metto in prima persona, siamo dei bravi separatori di acque, cioè molto spesso. Io invece su questo devo dire che no, ho proprio voglia di stare nell'arte, di stare con gli artisti, cioè gli artisti alla fine sono i veri protagonisti dell'arte, sono i primi protagonisti, non ci fossero gli artisti non ci sarebbe nulla. Certo. Ecco, allora Guido, prima di farla andare via, Maura, e allora visto che parlavi di collaborazioni, fammi spezzare una lancia, diciamo, ai musicisti, ma anche nel mio caso, ma non vi serve ogni tanto un musicista quando fate queste residenze d'artista? Non potete invitarmi qua, a me piace, posso anche cucinare, faccio un bravo. No, ma guarda che ci sono delle residenze meravigliose. Sono stata qualche anno fa in Francia. I francesi su questo sono molto più bravi perché la multidisciplinarità loro la spalmano. Infatti nelle residenze solitamente ci sono
3-4 artisti di arti visive, un musicista, un danzatore, uno scrittore, una scrittrice. Ti faccio sapere, ti mando un link. Mi faccia sapere, la prego Maura, perché io ci tengo a queste cose della Assolutamente. residenza d'artista e possono venire fuori tante cose belle. E Guido, a questo punto che dire? Grazie, Io ho Maura. anche cercato un attimo, ringraziamo chiaramente tantissimo Grazie a della voi. tua disponibilità, la nostra Maura Banfo, grazie di essere venuta qui al salotto Corto. e speriamo di fare una Corto. residenza insieme. Corto, corto. Il salotto di Mao.